Grazie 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 Andiamo andiamo Attenzione L'applauso Eccoli Non ti girare Vai avanti Ci sei Grazie Raduriamoli Bravi Ha fatto la doppia distanza Questa è una fortissima presa Grazie Pronti Fortezza E la mano a fuoco Allora ricordo che Chi è già arrivato E subito dopo le piante A sinistra Grazie Ristorale subito dopo le piante A sinistra A tanto che Giovannetti E subito dopo L'applauso Eccolo Vivo di altri due giovanissimi Eccoli L'applauso Molto bene Bravissimo Bravo Taleta Bravissima Uno che vanno Uno che vanno Uno che vanno C'è una ciclurazione Bravi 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 Rispopolo, il centro è stato fattuto da un'altra parte. Vado a mantenere una parte, ho fatto un'altra parte. Maldita e la parte. Rispopolo, la parte. La parte. La parte. Non resta fermo. Grazie a tutti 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 Luca Grazie a tutti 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 Grazie a tutti